Salve a tutti ragazzi sono Alex e bentornati nel canale dei Carlitos Oggi vi porto una nuova serie, una mini serie non sarà tanto lunga, non lo so, vediamo, dipende da quanto vi piace e quanto mi diverto a farla Sarà Destiny Kills, praticamente è una semplicissima serie in PvP dove io da nabbo quale sono del PvP vi porto delle partite nello standardo di ferro, di osiride, PvP normale Con me da solo o con magari i miei compagni di clan e cercherò di migliorarmi di partita in partita per, non so, imparare un po' di PvP Visto che io vengo da zero esperienza in PvP, ovviamente in questi mesi, anzi in questo anno 1 di Destiny ho giocato un po' di PvP ma soprattutto PvE Io nella mia carriera videoludica ho sempre preferito i Mork o i GDR e gli FPS, provai Battlefield 3 su PC Non sono mai stati i miei giochi, gli FPS, però con Destiny mi sono trovato abbastanza bene da subito e ho deciso di provare a portarvi questa piccola serie Sperando a fine serie di diventare un po' più forte rispetto ai primi video che vi porto Vi invito a lasciare un like per questa prova, per questa serie, per vedere se vi può piacere Iscrivervi al canale per seguire questi video e gli altri fatti anche dal Pazza E iscrivervi a Facebook perché ci sono sempre delle notizie in più Non mi resta altro da dirvi che buona visione Fracca... Dimmi Stelia, dimmi Fracca, domanda, perché sei l'unico che sta senza... Ma se non dà, c'è tante, c'è tante Sborsite un secondo, porco cazzo Un attimo che mi stanno parlando Che persona fastidiosa Che ha parlato apposta Allora, Alex, io ho questo simbolo qua Perché per due motivi Uno, ho solo questo Due, solo il tipo Un segno per la prossima volta che lo dici Questo mentilo come ultimo motivo, franca No, non l'hai potuto principare, ho solo questo E due, perché io sono più bello di voi Perché i fatti, un po' ce l'ho al contrario Madonna santa, ma tanto sei scarso, tanto sei scarso Vai a giocare a Minecraft, ti prego Vai a giocare a Terraria Ti spacco Bacca boia se è l'anga, io ho sentito solo Tu va, spacco E culo Tu va, gio Culo Culo Ah, franca è l'unico Io sono già a un Alicadone Anche Seven ha l'emblemo strano Ragazzi, stiamo tutti rischi Ma guarda che faccia Seven ti ricordavo più umile Basta Ma Alex, ma la taglia dello standard Una che viene fuori il punteggio più alto Dice di essere quella dorata Eh, ma di essere definito più alto Adesso mi ricordi il vecchio Seven che conosciamo È quasi impossibile Ragazzi, stiamo tutti vicini Andiamo tutti insieme Ma come la mucchiamo? Sì, me l'ha mucciato Allora, io resto dietro Alex Attenzione, ha detto così Alex Tempo due minuti Non lo vedrete mai più Infatti Cioè, io resto dietro Alex Alex parte ogni volta Ogni cazzo di partita Tutti uniti Dopo due minuti Alex Non sai più dove cazzo è Però bestemme che dice Dove cazzo? Esatto E ci insulta soprattutto Perché mi era andata sempre a cazzo? Ricordo ancora quella mitica Perché siete sempre su C? Cazzo! Mi so terra No, che coglioni questa Porco due Due cazzo di canali Mamma Eh, meno camper vai Eh no Col cecchino fai festa sui due camper Tutti insieme Tutti insieme Tutti azzeccati Tutti vicini Tutti vicini Compazzi Compazzi Vediamo se riesco a usare questo teoria cospirazionista Non risparmiatevi Gli nemici daranno il massimo Aspetta, perché io ho quest'arma qua? Gli provo prima il pietà Se no torno al mortale Gli ho già persi sicuramente Ah no, ok, dai, siete qua Occhio Sono già arrivato Anche qua a sinistra Sono sotto Eh, almeno mi scaldo per le prove delle stesse Non ci finite? Non ci risponde Mi ha ucciso Ah, mi ha ucciso Arriva da dietro Arriva da dietro Mi ha fatto Va che di, devo riprenderci un'ottima mano Ok, uno l'ho ucciso No, ah, assiste Vaffanpulli In testa Ah, cazzo Mi lancevo Bene Grandi ragazzi Arrivo No, cazzo Ho lanciato il coltello contro i miei compagni Perché da dietro? Dietro Non ho fatto il giro Perché non è morto? Lo uccido io Eh, ma perché non lo muoio? Ho dato i paccheruni Supermega paccheri Non muore Perché? Eh, vabbè Che cazzo È suro È suro Che schifo Questo vaccino Non vedo niente Prima posizione In testa Occhio da qua alla sinistra Guarda che salva il culo d'Alex Vabbè, non mi viene, no Ma dai, ma porco Dio, guarda No, no, no Non è inutile che state lì col cecchino No, guardalo lì col fucile a fusione Dio, guarda che schifosi che sono Arrino da dietro L'ho fatto fuori io quello da dietro L'ho fatto fuori io quello da dietro E poi dall'avanti Marco Dio in Dio Vieni a destra, a destra, a destra Alex, ci vogliono girare Beh, ascolta me Che mardoso Occhio in fianco Mara Ok, le spalle Ma vabbè, dai Lo cazzo è? Ma no Ma dai, ma come fai a mancare il bersaglio così? Sì Sì, vabbè M***a, che schifo che giocano in merda Ho fatto una kill Ma sto facendo solo che assist, cazzo Ma guarda, non dico, forse C'è, per un po' cecchino Sto facendo una strage Madonna, lo sapevo che c'era questa alle spalle Ma stà, ma dove cazzo è sciuto? Mamma mia Madonna Pesanti, pesanti, pesanti C'è quello col cecchino che è veramente Oh, mi ha shottato la fine No, li hanno presi Erano lì che c'era il cecchino che copriva Ho detto che i cecchini qua rompono il cazzo Se ce n'è uno ve lo sa usare Sì, no, vabbè, ma che coglioni Torniamo al fucile automatico Prenderò la mano con il mortero se non ho fatto Ma non ci credo Dietro, dietro, dietro Che culo Che culo di merda Dietro Semmy, vado via, c'hai dietro Eh, sui stagiano Ho visto Semmy, c'è già vicenda No, ma assist, che balle Non ci credo Ma non ci credo Ma... No Guarda questo, possiamo scossare la termice del finito Tutto Ma io Con tu Grazie Grazie Ma questo Ma questo Ma questo Ma questo Ma questo E questo C'ho l'ultimo l'agra ma c'è un'altra fusa la cupida ma dai non ci posso credere ma non ci credo che non arriva stiamo unita ma dai ma perché mi sono perso muoio mi fa spawnare dall'altro lato del mondo talmente mi trovo nemici per arrivare da voi no vabbè ma io non riesco completamente perso la mira ma dai è sempre in creda ma questo mi ha preso già scappa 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 oggi c'è oggi c'è di nuovo oryx c'è c'è di nuovo il racide da capo giusto ma insomma ma perchè stanno sempre in cinque questi ah lo state già facendo ora non ne trovo mai uno contro uno no dietro a me stanno giocando allo standard eh avete voglio di farlo? nooo mi sa che hai trovato un brutto ma non c'è per chiedere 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 no dietro perchè è obbligatorio ma lo standard ho troppo in mezzo a solo si vabbè ma quanto ci metti a caricare stu cazzo di teorico, spelazionista è un bel po' Ma chi è? Sono ovunque! Rega ma stanno facendo tutti lo stendale? Sì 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 Allora aspetta che chieda un po' Tu ci saresti per venire a fare il raid? Guardalo che ti fa sparcare la super! Occhio dietro! Mamma mia! Non sono riuscito a fermare la freccia appena in tempo, scusate! Che cazzo, ho avviato la pallina della freccia di merda! Sono ripreso alla fine prima! Mamma mia! Stavamo anche un po' recuperandone nel finale! Sì sì! All'inizio stavamo tenendo bene tutti insieme! Chi c'è davanti ad Alex? Io l'ho lasciato per metà partita tipo... Ho visto lo schermo... Boom Alex! Che cazzo è il rato migliore! Vaffanculo! Che morte di Alex! Ciao! Ciao!